Attenzione, prima partita del giorno Ma Ma Beccati questa Era beccata Beccati questa Cazzo, beccato Non era una parata, quella? No, para questa Ah, bravo Questa però era una parata che andava sul palo, eh Traversa Vabbè Goal! Attenzione Se il nostro compagno non gioca più Meggio Vabbè, rotto i coglioni Ah, connessione è persa, ok No, torna veloce in porta Tranquillo, ci penso io Porco boia dove mi hai spinto Eh, dai, oh, ok No Quasi Levati dalla mia porta, ti butto fuori, eh Ecco Porco dio Non ero io No, infatti non eri tu, quell'altro Ce l'avevo col negro Con chi? Col negro Come si chiama? Cazzo ne so, non ho visto Eh VDFBG Non potevamo rimanere due contro tre Ecco Abbiamo un ritardo dato in squadra No, perché abbiamo Il loro che viene qua a distruggerci No, no, a quanto pare no Ok Si è arreso, cioè Porca puttana Tu anche che rimani fermo immobile a guardare Eh? Chi? No, quasi Dio boia Se non se ne va fuori dalla porta, guarda Uh, parata epica, meno male No È ritornato qua il tizio Il verde Il verme Il verde, madonna Non il verme Cazzo, senti Dovrebbe uscire, sì Meno male Pesciatissima, ma Anche questa esce Usce anche questa Usce, tuttura E questa invece entra pure Attenzione Ma ho tipo un'ora fa No, ti succede a far rivedere tutto Non schippate, amici Ecco Eh, se no skippano loro Va bene, ha fatto vedere solo qua Voglio dire i rimpalli Ok Ti levi, levare dalla mia porta Ti reporto Non ti sente No, infatti No, è arrivato anche Verna È arrivato anche il verde Il verme E mi spingono Porco dio No, cazzo Oddio Oh, se ne va pure dai coglioni Sì Finalmente Mio dio Bella Meno male Vantaggio, vantaggio Non sto facendo niente Oh Sette tiri Due parate No, ero altissimo Cazzo Quanto è scesa Eh, bel tiro di merda Ci devi levare dalla mia porta Questo è un bel tiro Vai così Vai così Ci abbiamo anche il verde Come si chiama? Ferra Ferra qualcosa Ferra Ferra Ecco Che gol, signori Capogaroniere Eh, niente Deve rompere i coglioni Sento odore di cibo Goal Con la tecnica segreta Un colpo di culo Oh, si è levato dai coglioni Che bello Eh, non è purtroppo il nostro Vai così Vai così Capogannoniere È tornato Alla ribalta Pam Super easy Spiazzati i nemici Ultimo gol E abbiamo vinto Facciamo così Facciamo così Anculo Nooo Easy E vincono Attenzione No, mi hai superato Maledetto Easy Fanculo Eeeh Ma che parata era Gwen? Edz Vuota E fin Iscriviti